cielo, senza avere acqua curva né cipressi ghiacciati. La pietra è una spalla per portare il tempo, con alberi di lacrime e nastri e pianeti. Ho visto piogge grigie correre verso le onde, alzando le tenere braccia crivellate per non esser prese dalla pietra stesa che scioglie le loro membra senza assorbire il sangue. Perché la pietra coglie sementi e nuvole, scheletri di allodole e lupi di penombra, ma non da suoni, né cristalli, né fuoco, ma arene, arene e altre arene senza muri. Ormai sta sulla pietra, Ignazio, nobile d'animo. Ormai è finito. Cosa succede? Contemplate la sua figura. La morte l'ha ricoperto di pallido zolfo e gli ha messo una testa di scuro minotauro. Ormai è finito. La pioggia penetra nella sua bocca e il vento pazzo abbandona il suo petto consunto e l'amore impregnato di lacrime, di neve si riscalda sui tetti degli allevamenti. Cosa dicono? Un silenzio fedido riposa. Stiamo con un corpo presente che si dissolve, con una forma chiara che custodì usignoli e la vediamo riempirsi di buchi senza fondo. Chi sgualcisce il sudario? Non è vero quel che dice. Qui nessuno canta né piange nell'angolo, né punta gli speroni né impaurisce il serpente qui. Non voglio altro che occhi spalancati per vedere questo corpo senza un riposo. Voglio vedere qui gli uomini di voce dura, quelli che domano cavalli e dominano i fiumi, gli uomini a cui risuona lo scheletro e cantano con una bocca piena di sole e sassi. Qui io voglio vedere davanti alla pietra, davanti a questo corpo, con le redini rotte, io voglio che mi mostrino dove è uscita per questo capitano legato alla morte. Voglio che mi insegnino un pianto come un fiume che abbia dolci nebbie. Per trasportare il corpo di Ignazio e che si perda, senza ascoltare il doppio ansinare dei tori, si perda nell'arena rotonda della luna che sembra quando è bimba, dolente bestia immobile, si perda nella notte senza canto dei pesci e nel pruneto bianco del fumo congelato. Non voglio che gli coprano il viso con fazzoletti perché si abitui alla morte che porta. Vattene, Ignazio. Non sentire il palco bramito. Dormi. Vola.
riposa.